Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info Invitazioni www.mesmerism.info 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 Buongiorno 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 E' un perro Un perro A un perro Allie che ti viva A tutti tutti Che si anima Che sei un'angelo Che sei un'angelo Che sei una Una bendizione Del mas allà E provoca Lo che hai provocado Questa noite Che è sensibilità E senti E' una persona autentica E original E pocas volte Se ve algo così Nunca cambia Se che è Arriba Grazie a tutti. Grazie a tutti.